Oggi siamo qui per presentare il nostro mondo Che non è affatto di menzogna Che non è affatto di bugie o di gente corrotta Ma è fatto di qualcuno che è venuto qui per darci speranza Questo è il nostro mondo e non ce ne vergogniamo e non vogliamo tornare indietro Di se Apri questa porta e benvenuto nel mio mondo Sia chiaro e sincero se ti fai male io non rispondo Cercami se vuoi ma io in Cristo mi nascondo Sparami se vuoi ma io rinasco in un secondo Guarda il tuo mondo e la tua gente ti distruggi Come un coniglio attacca spacche dopo fuggi Guarda il tuo mondo sono sicuro che non reggi Fai tanto rumore ma alla fine dopo piangi Mentre nel mio mondo tu lo guardi e ridi e sfotti Io penso al tuo mondo e prego Dio tutte le notti Fai pure il filosofo come i giovanotti Mentre i giochi sono finiti i tuoi sorrisi sono rotti Pensi che la morte non ti possa mai toccare Domani fiori in mano vengo pronto funerale Mentre tua madre sulla bara a collassare Hai vissuto senza Cristo e dall'inferno la potrai guardare Stiamo con le mani Questa è il mio mondo non lo voglio più cambiare Ti guardo mentre sto qui e per te posso pregare Credevo che da solo io ce la potessi fare Ma grazie mio Gesù che tu mi segni a camminare Non entriamo nel merito della confessione che promuove questo evento Ma è bello sentire sto ragazzo, questo rapper Che ha avuto anche un'esperienza in televisione con un talent show Questo Thomas, questo rapper E lo stiamo sentendo parlare In effetti si sta lamentando della nostra società dei disvalori Il fatto che abbiamo perso la consapevolezza Abbiamo perso il nostro fine ultimo O anche il piacere di crescere, il piacere di vivere E di assaporare le cose di cui disponiamo Non abbiamo bisogno di chissà quali lussi per stare bene L'importante è stare bene con se stessi E non guardi mai lassù Sa quello che è peccato e alla fine paghi tu Pensa pure ciò che vuoi Io vivo fiero con Gesù Io ci resto nel mio mondo e nel tuo non ci torno più